Il ritorno degli anni '80. Siete pronti a un viaggio nel tempo? Allacciate le cinture, torniamo negli anni '80, l'epoca dei colori neon, delle spalline oversize, del pop che usciva da ogni Walkman e dalla moda, che non aveva paura di esagerare. Ma attenzione, questo non è solo un tuffo nel passato, è anche uno specchio sul presente, perché oggi, a distanza di oltre 40 anni, la moda degli anni '80 è più viva che mai. E forse è anche nel vostro guardaroba. Gli anni '80 sono stati sinonimo di audacia. Le silhouette erano forti, esagerate, blazer con spalline altissime, leggings fluo, jeans a vita alta e scaldamuscoli ovunque. Tutto era grande, vistoso, teatrale. La cultura dei materiali sintetici dominava: licra, nylon, vinile e pelle lucida. Le stampe erano animalier, geometriche, psichedeliche. La parola d'ordine? Osare. E poi c'era la musica. Madonna, icona femminile rivoluzionaria, Prince con il suo stile androgino e sensuale, Michael Jackson con giacche militari e guanti brillanti. I videoclip dettavano le tendenze, le pop star diventavano simboli di stile. La moda degli anni '80 raccontava una società ambiziosa, desiderosa di emergere. Era l'epoca del power dressing, tailleur, giacchine strutturate, colori forti. Vestirsi in modo appariscente significava dichiarare al mondo chi si era e dove si voleva arrivare. Era un modo per dire: eccomi, conto, ci sono. E oggi gli anni '80 sono tornati, ma con un twist. Se guardiamo le passerelle o anche solo le strade delle città, è impossibile non trovare il ritorno dello stile anni '80. Le spalline sono ricomparse nei blazer, ma in chiave più minimal. Il fluo vive nei dettagli, un accessorio, una scarpa, un taglio di capelli. Il denim è eterno. Jeans larghi, strappati, oversize. Le giacche di jeans sono ormai un classico intramontabile, reinterpretato di stagione in stagione. Ma oggi la moda è cambiata anche dentro. La tecnologia ha aperto nuovi orizzonti, intelligenza artificiale, stampa 3D, realtà aumentata. Possiamo provare vestiti in modo virtuale, creare capi personalizzati. Allo stesso tempo è cresciuta la consapevolezza ambientale. Sempre più persone rifiutano il fast fashion, scelgono il second hand, cercano trasparenza e sostenibilità. Perché vestirsi bene non deve significare sfruttare il pianeta. E poi c'è l'identità. Mai come oggi la moda è diventata espressione di sé. Non si segue più una sola tendenza, ognuno crea la propria. Lo stile è fluido, libero, inclusivo. Abbatte barriere di genere, età, forma fisica. La bellezza è nella diversità. Il futuro è già qui e sarà ancora più personalizzato, etico e tecnologico. I confini tra reale e digitale si assottigliano. La moda sarà anche esperienza, narrazione, interazione. Ma una cosa non cambierà mai. La moda continuerà a raccontarci, a parlare del nostro tempo, a dirci chi siamo e chi vogliamo essere. Conclusione. Dagli eccessi brillanti degli anni '80 alla varietà caleidoscopica di oggi, la moda è uno specchio della società, un linguaggio universale, una forma d'arte. Vestirsi è un atto quotidiano, ma può diventare anche una dichiarazione di libertà, un modo per dire: io sono così e va bene così. Su Culture and Education celebriamo la cultura, il cambiamento e la libertà di essere se stessi. Iscrivetevi e viaggiate con noi tra epoche e culture, idee e creatività.